Quattro Siamo quattro contro quattro? Si, no, quattro contro cinque Quattro contro cinque Gli crappiamo, dici Quindi le zone No, siamo quattro contro quattro Il nemico ha ottenuto la zona B Il nemico ha ottenuto la zona B Sì, Dio Kahn quanta vita c'hai vecchio Non l'ho fatto E' un'altra H Se possibile Hai conquistato la zona B Zona di vantaggio conquistata Come check inare qualcuno Zona C persa E così Quattro zona A conquistata, avete la zona di vantaggio zona B persa Ma vai a cacare, mi è arrivato da dietro col pompo a sto scemo di merda zona C conquistata, avete la zona di vantaggio quanto lag ha questo, porco dio zona A persa hai conquistato la zona B, la zona di vantaggio è vostra zona C persa zona C persa zona B persa, zona C è conquistata, zona di vantaggio conquistata zona B persa, zona C è conquistata, zona di vantaggio conquistata zona A persa non fai affare in culo sto coglione zona A persa zona A persa non fai affare in culo sto coglione vaffanculo sette ore porco dio porco dio di dio cane porco dio di dio merda puttana scrova caccio sette ore per terra una merdata porco dio puttana del cazzo due minuti rimasti, ottimo inizio, continua così continua così iiii ma vai a fare in culo porco dio di merda mi fa sempre il più di puttana dio cane in parte mi fai a cagare dio voglia non c'è la città la radio eh non c'è la città la radio eh hai conquistato la zona A, la zona di vantaggio è vostra eh niente arrivando dietro col pompa neanche li sento porco dio c'è la cazzo questo dio cane aranjo aspis eh niente esco sempre mi due a piccarmi dio cane sempre dio bastardo non c'è solo quindi quando sono ulti io mi shotta no quando sono ulti loro di acanere sembra abbiano un porco dio Niente, non muore, non muore, lui non muore Ok 3 minuti, continua così e la battaglia sarà tua Il fatto è l'unione, fa la forza, pavoloso Godo. Godo, per codio. Godo. Godo. Ma quanto lag è quest'uomo? Gli ocani, devo morire per il lag, porco Dio. Oh, casmini. Che c'è ancora l'occasione? Oh, l'ho recuperato un po' la fine, che sto facendo cagare. Bello, due ingrammi del crogiolo. Ecco, ho droppato il catalizzatore del falco. Eh, buono, pezzo. Che c***o, Dio. Guarda la macchia che puoi dropparlo nel crogiolo. Oh, dai. Buon game. Questo è sconfitti 16, 21. Sì, non male, dai.